Miau. Vai? Miau. Scusi, sa dov'è una latteria? Una latter... Va bene, va bene, grazie. Miau. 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 Oh, I do cry so much. Miau. Miau. Oh, hello. Macello, where are you? Where did it go for that milk? Oh, my goodness. Oh, my goodness. Macello, come here. Hurry up. Sì, Silvia. Vengo anch'io. Vengo anch'io. Macea, ragione, lei. Sto sbagliando tutto. Stiamo sbagliando tutto. Sì, Silvia. Sì, Silvia. Macello. Sì, Silvia. Sì, Silvia. Sì, Silvia. Sii, Silvia. Si, Silvia. Se... Grazie a tutti